Come già raccontato nello scorso video, l'associazione Tu sei la città ha deciso, nell'ambito del progetto Rebuild, di costruire un posacenere interattivo che possa incentivare i fumatori palermitani a gettare la cicca all'interno del posacenere piuttosto che a terra. Abbiamo organizzato il lavoro in 3 fasi, partendo proprio dall'ideazione e dal confronto. La prima cosa da fare, una volta che il gruppo di lavoro è formato e gli obiettivi e i target sono resi chiari, è identificare in che modo arrivare all'obiettivo attraverso l'oggetto. Quindi si studia la forma e il contenuto, cercando di rendere esplicito il messaggio che si vuole trasmettere. Il miglior modo per rendersi conto della praticità di tutto questo è quello di sviluppare un prototipo, non solo per capirne l'impatto, ma anche per studiarne meglio le componenti. Tutto ciò deve avere una corrispondenza tecnica, è per questo motivo che bisogna prestare attenzione ad ogni singolo dettaglio per far sì che non venga tralasciato nulla e che il prodotto finale, il posacenere, sia il più funzionale possibile. Continuate a seguirci per saperne di più e per rimanere aggiornati sulle prossime fasi del